Allora, è sicuramente meglio giocare malino e vincere che giocare benissimo e perdere, quindi questa è la base. Però io personalmente devo essere molto soddisfatto della parte della rimessa laterale, penso che sia lì che in mischia chiusa abbiamo fatto grossi miglioramenti rispetto alle partite di precampionato. La difesa invece non mi è piaciuta per niente, dobbiamo registrare alcune cose e sarà mio compito guardare dove non ho dato ai ragazzi magari le indicazioni corrette. Poi è nata questa vittoria con il salto di Max alla fine, c'erano ancora 5 minuti da giocare, quindi insomma non era l'ultima azione della partita, si poteva vincere anche in altri modi. Abbiamo sicuramente, a mio modo di vedere, meritato di vincere, ma abbiamo sprecato talmente tanto che abbiamo rischiato di perdere. Certo, l'obiettivo, stanno lavorando tanto con Chistolini in mischia chiusa, stiamo lavorando tanto sulla touche insieme, sappiamo che è un campionato che si ancora molto lì, noi magari vogliamo esprimere un gioco che passa da lì per poi muovere un po' di più la palla, però lì non puoi andare sotto con nessuno a questo livello, altrimenti si complica davvero tanto. Il problema adesso è che stiamo commettendo troppe penalità e stiamo buttando via troppi palloni e questo permette agli avversari di rimanere in partita o addirittura essere davanti per molto tempo.